see a bald child coming. It's gonna be a son of a gun. Gonna make pretty women jump and shout. Then the world wanna know. Per Viverone in arte, grandi musicisti approdano sulle rive del lago di Viverone per quattro sabati sera di grande musica in una splendida cornice paesaggistica. L'evento, composto da quattro concerti jazz e blues, in programma nei quattro sabati di giugno al Pontile di Anzasco ad ingresso libero, si intitola Viverone on Stage. Ad aprire la kermesse lo scorso sabato 2 giugno è stato il blues del Good Ghetto Trio. Il Good Ghetto Trio è formato da musicisti provenienti da differenti esperienze nelle più importanti formazioni musicali torinesi, presente fin dal 2008 sulla scena del blues torinese e non solo. Si è esibito in importanti festival come il Gigamesh Blues Fest e Live Music Club come il Baladin di Piozzo o il Blue Note di Milano nel 2013. Tra le sue collaborazioni, il trio vanta alcuni nomi importanti del panorama blues italiano e internazionale, come l'organista Alberto Marsico o l'armonicista Andrea Scagliarini, ormai parte integrante dell'ultima svolta artistica della band. Chitarra e voce principale del trio sono dell'italoamericano Vincent Vinny Petrone. Nativo nello stato di New York, USA, dove si è formato come chitarrista e vissuto fino ai primi anni Ottanta, Vinny ha importato in Italia la sua eclettica educazione musicale, non a caso avvenuta proprio nella Grande Mela. La sezione ritmica è affidata all'esperienza di Luca Bozzola, batteria, e di Paolo Sclaverano, basso elettrico, insostituibili ed energici comprimari di un trio capace di coinvolgere e stupire il pubblico con brani inediti, ma soprattutto con soulful hits di Albert King, Lowell Fulson o Ray Charles. I said train, oh yeah. I'm a lover, and you know love is true. I prossimi appuntamenti con Piverone on Stage sono il 9 giugno con il blues di Tecnica Zero, 16 giugno con i jazz degli Ice Fire Quartet e infine sabato 23 giugno con i blues di Fats Frank. Just come from the Georgia word.